Se non te scerri mai delle radici cadieni, rispetti puro guida e li paesi lontani. Se non te scerri mai dei tu e dei castaglieni, dai più valore alla cultura cadieni. Simo salentini, te lo munno cittadini, radicati all'imessapi, culli grece e bizantini, uniti in giusto stile o culli giamaicani, dimmi di te tu e dei castaglieni.